Non mi sento tanto una persona introversa. Non ho paura di parlare. Aspetto solo che ci sia necessità di farlo. Sul palco sono molto a mio agio, mentre giù dal palco comunque tranquilla, ma è un luogo che preferisco meno rispetto al palco, dove posso esprimermi al meglio. Sono Leila, in arte Sequoia Tiger. Sono cantante, musicista e compositrice. Sequoia Tiger sono due parole che ho incontrato dentro libri di avventura e esplorazione. Queste due parole evocano degli aggettivi che sono stati influenti nelle composizioni e nella creazione di un immaginario. Da piccola mi è sempre piaciuto cantare, registrare anche la mia voce in famiglia. C'è sempre stato questo gioco della registrazione. E pian piano da gioco poi è diventato studio e qualcosa di più ampio. La band che proprio mi ha fatto venire voglia di prendere la chitarra sono gli Smashing Pumpkins, Billy Corgan, una testa pelata e la scritta zero sulla maglietta. Sono mezza persiana, mio padre è di Teheran, mentre mia madre è veronese. Purtroppo poco di orientale se non l'origine, perché comunque sono cresciuta in Italia. La presenza di due lingue forse in casa mi ha aperto, mi ha fatto nascere comunque la passione per i linguaggi, per i suoni che non comprendo. Il processo creativo avviene in una mia studio sotterraneo, un studio isolato acusticamente. In questo luogo compongo, registro, mixo, e le composizioni vengono suonate quindi su strumenti acustici, quindi la voce è molto processata, con riverberi, delay, e tutti questi effetti mi danno la possibilità di dare un carattere emotivo alla voce, che in ogni brano trova un suo luogo. La musica di Sequoia Tiger, secondo me, non è di nicchia. È molto comprensibile, timorosa, ma è solo una questione di abitudine. C'è bisogno di spazio per qualsiasi genere, per rinfrescare anche ciò che passa in radio. Cook, Marco Polo, Magellano, Pigafetta, tutti esploratori che avevano una tensione verso l'ignoto. E mi ha sempre colpito la curiosità verso mondi sconosciuti, la conoscenza quindi, e verso qualcosa che era ancora inesplorato. Un po' sì, mi sento anch'io un'esploratrice.